Eh sì, oggi la mamma ha una sorpresa per Gloria. La vuoi vedere? Sì. Sei pronta a scoprirla la sorpresa? Sì. Guarda. Cos'è? È una confezione dove ci sono le cose per fare uno slime. Ora Gloria farà il suo primo slime. E c'è la colla trasparente per slime, poi abbiamo l'attivatore per slime, il barattolo, anzi 2 barattoli con coperchio, 2 ciotole per mescolare, dei pigmenti colorati, un glitter, le palettine per mescolarlo, il cucchiaino e poi il barattolo graduato e 6 paia di occhietti, perché si possono fare ovviamente anche degli animaletti. Questo è tutto quello che potete trovare. Fai da te slime. Lo apriamo? L'abbiamo aperto. Tira fuori tutte le cosette. Questo per fare Slime. Ci sono i barattoli, vedi i glitter, l'attivatore, bastoncini per mescolarlo. Poi cosa c'è? Questo è il pigmento blu o comunque azzurro. Oh, poi cosa abbiamo? No, non ci prende. Poi che cosa c'è? C'è la colla trasparente, gli occhietti e l'altro pigmento giallo. Ora proviamo a fare uno slime. Ciao, Pronti? 2, 3. Allora, qua c'è scritto, vediamo, dobbiamo prendere 30 ml di colla trasparente Io faccio. insieme, quindi 30 ml e lo versiamo qua dentro, vediamo se riesce l'esperimento. Ha detto Poi questi blu. misurare 10 ml di attivatore, quindi 10 ml di attivatore ora. Giaci di coca. 10 ml di attivatore, vediamo, ok, ed è fatto. Coltivare. Poi e lo mettiamo pure qua, lo dobbiamo versare, sì, ok. Mamma. Poi Mamma. visto già sta filando, guarda. Poi prendiamo la spatolina che è qua dentro, Dai. Io metto. vediamo, prova a mescolare, mescola, vai, mescola, guarda, hai visto? Fila, guarda come fila. Ah no, le mani, aspetta, vediamo, mescola, tieni il piattino con l'altra mano, brava, mescola, vediamo se riesce l'esperimento. Io credo proprio di sì. Wow, ma è bellissimo. Oh! È bellissimo, amore. Vediamo. Grazie. Guardami. Che fa? Si appiccica. Si appiccica. Wow. Proprio bello, guarda. Guarda. Ne facciamo un altro ora. Green. Wow, ma è bellissimo questo blu. Ti sei appiccicato nelle mani. Guarda com'è bello. Dammi, vediamo, te lo tiro io. Oh. Wow, guarda, mamma mia, ma è bellissimo. Anche a me. Anche a te piace? Mamma. Aspetta. Guarda, guarda Gloria, wow, guarda. Guarda. Wow. Oh. Dai, ne facciamo un altro. Allora,
Proviamo a fare il verde, dai. Verde. Vediamo, allora. Facciamo questo esperimento. Mettiamo questo, Sì. un poco. Dov'è il verde? In realtà non c'è il verde. Vediamo se cosa esce se uniamo il blu con il giallo. Secondo te che colore esce? Blu e giallo, che colore può uscire? Blu e giallo. Forse può uscire verde. Il colore blu e il colore giallo. Veramente? Sì. Vediamo se hai ragione. Vediamo, mescoliamo. Wow! Hai ragione, vai, mescola! Vai, mescola! Il verde sta uscendo, Gloria! Un altro colore abbiamo fatto! Sì. Guarda! Ma è bellissimo! È vero che ti gioco. Ti è piaciuto? Sì. Adesso posso giocare tranquilla. Puoi giocare tranquilla, vero amore? Sì. Ma ti sono piaciuti questi slime? Sì. Ciao. Un bacino? Ciao bimbi! Ciao. Yellow. Down came the rain and washed the spider out. Came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy Blue. spider went up the spout again. Green.